Trini Lopez, musicista di Dallas, noto per la cover di If I Had a Hammer e per altri successi degli anni 60, si è spento a Palm Springs in seguito a complicazioni del coronavirus. La sua lunga carriera non fu solo musicale, ma anche cinematografica. Uno dei suoi ruoli più celebri fu Pedro Ximénez in Quella sporca dozzina. In musica, l'artista aveva dato il suo nome a due chitarre Gibson.